Decathlon presenta la Stilus EST29, una mountain bike a pedalata assistita ideale per escursioni in mountain bike in montagna. Telaio in alluminio 60-61 biammortizzato con angolo sterzo da 66 gradi e un'escursione posteriore di 130 mm. Il motore di questa bici è un Performance Line di Bosch con 65 N di coppia. Monta una batteria da 500 watt che assicura una lunga distanza. I freni sono idraulici Shimano con disco da 180 all'anteriore e 160 al posteriore. Questo motore ha 5 livelli di assistenza Eco, Tour e MTB, Turbo e Walk, quindi si ha un ampio raggio di utilizzo in tutte le situazioni. Monta una forcella su un Tour XCR34 a molla con escursione da 130 mm, mentre al posteriore monta un ammortizzatore ad aria su un Tour Ride-On con escursione da 130 mm. Come trasmissione monta un Shimano Deore a 10 velocità. A cassetta è una Shimano Deore 1142, mentre all'anteriore monta una guarnitura FSA con corona da 32 denti. Le ruote di questa bici sono da 29 pollici e monta dei mozzi con perno passante formato Boost 12x148 al posteriore e 15x110 all'anteriore. I copertoni di questa bici sono Schwalbe modello Smart SEM 29x2.25. L'attacco manubrio di questa bici è di 55 mm e la larghezza del manubrio di 72 cm. Ok, subito in salita, sentiamo il motore come reagisce, pendenza circa del 20%, ora sto salendo in turbo, zero fatica, quindi bello spunto del motore, bella coppia, ti trascina molto bene senza fare fatica, quindi l'affidabilità del motore Bosch, non ci sono dubbi, un ottimo motore, resistente e performante, devo dire anche molto silenzioso rispetto al mio CX. Ora lo proviamo subito in discesa. Oggi è molto scivoloso. Però posso dire che queste gomme della Schwalbe, bel grip, anche se sono un po' troppo sottili per i miei gusti, però sono molto scorrevoli anche in questo tratto. Wow, che tenuta! Wow, no, pazzesco. Oggi sul terreno invece sto scoprendo che c'è un bel grip, anche se è molto umido. Wow, fantastico il motore, super silenzioso, quindi per chi ama motori silenziosi questo è uno dei migliori motori che ha queste caratteristiche. Wow, bello, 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 yeah. Ora sono in un tratto più veloce, leggermente in salita. Io direi che le sospensioni sono eccellenti per la configurazione di questa bici. Sto notando leggermente il manubrio stretto, ma per fare questi tipi di trail credo che sia perfetta. Dopo è una questione personale, il manubrio più o meno largo, però avere un manubrio leggermente più largo ti dà più controllo alla bicicletta. Ma è incredibile queste gomme, grande grip, anche così, ripeto, così sottili, non mi ha ancora perso aderenza, quindi bella gomma anche invernale. Strappo in salita, vediamo. Wow, ragazzi, fotonica. Wow, guardiamo la gomma, è leggermente sporca ma grip eccezionale, anche davanti, grande tenuta. Ora sono in strada in modalità tour, anzi eco, vediamo come si comporta con l'assistenza più bassa. Sì, direi che aiuta parecchio anche in questa leggera salita. Allora,
Come impostazione la trovo molto comoda, molto dritta. Come taglia è una M, quindi è giusta e perfetta per la mia altezza di 1,75. Per ora in guidabilità mi trovo molto bene, è molto semplice da guidare. Anche le forcelle riescono a essere prestazionali anche se non sono il top di gamma, quindi su un tour ha fatto una forcella molto valida anche a basso costo. Ora proviamo questo altro sentiero qui in discesa. Wow, ecco, ho già sentito il problema è della mancanza del telescopico, per chi è abituato nella mano del cielo. Ecco, adesso ad esempio in questa pendenza devo fare molto fuorisella, quindi non riesco a tirarla al massimo come vorrei. Però ragazzi, posso dire che ciao, ciao, è facile da guidare, è facile. Anche qui nello strettissimo manubrio, molto stretto, quindi in questo trail così stretto da alberi, molto agile. La trovo molto facile da guidare, quindi è una bicicletta ideale per fare escursionismo senza troppe pretese agonistiche. Impressione a freddo di questa bici. Allora, meravigliato da queste gomme Schwalbe Smart Sam, ma anche se sono da 29 x 2,25, hanno un ottimo grip su questo fondo scivoloso. Geometricamente mi piace tantissimo, e anche la forma, anche il colore. Zero grafiche se non queste strisce in fondo qui al carro, danno una linea sobria senza grandi scritte da megalomani. Riporta solo il logo del modello, quello è giusto per capire di che modello si tratta. Colorazione bellissima, è un azzurrino molto chiaro che con i componenti neri è un'ottima scelta. Adesso che ci sto prendendo più confidenza, è molto reattiva, bella ciclistica. Poi ti dirò che queste sospensioni non sono mica male, ma pazzesco, anche sulle radici non sento perdere aderenza. Wow, va su benissimo, è rapportata molto bene. Le sospensioni hanno la possibilità di essere bloccate sia davanti che dietro all'ammortizzatore posteriore, ma non ne sento l'esigenza perché il motore ha un gran tiro, quindi riesco a farlo tranquillamente senza bloccare nulla, che poi scordarsi dopo in discesa, perché quello è il problema fondamentale, che ci si dimentica di sbloccare le sospensioni quando si rifà la discesa. Wow, questa sospensione posteriore veramente, se è tarata bene, lavora benissimo. Strappo in salita grosso, non c'è problema ragazzi, non ha esitato un attimo. Ultimo strappo, aia, ops, è successo un problema. Piccolo inconveniente ragazzi, è uscita la catena davanti. Allora, che cosa è successo? Praticamente ho scalato troppe marce sotto la salita e non ha retto questa cosa, e la catena è uscita tra corona e pedale, quindi per rimontarla la prendiamo da sotto così e la rifacciamo salire sopra. Quindi fortunatamente non si è incastrata e siamo di nuovo in sella. Allora, non lo chiamerei problema, lo chiamerei mancanza di un tendicatena. Sì, un tendicatena ci vorrebbe, che eviti appunto il salto della catena quando si fanno delle cambiate veloci come in questo caso, oppure mettere un cambio con una molla più potente,
che può darsi che il cambio Shimano Deore sia leggermente fiacco per tenere la catena in tensione, oppure se la catena è troppo lunga. Adesso vediamo. Sì, la catena è abbastanza molla, come vediamo, notiamo. Non ha la possibilità di essere bloccato in questa situazione, oppure mettere un tendicatena davanti. Ok, ci riproviamo, vediamo se riusciamo a affrontare questo muro. Yeah. Scala. Yeah, sì, senza problemi. Allora, possiamo vedere cosa può succedere con della componentistica un po' economica, chiamiamola così. Diciamo che è una situazione un po' estrema, dove non capita di solito, capita solo facendo delle salite estreme oppure delle cambiate veloci, ma si può sistemare senza problemi. Altra cosa che ho notato, i freni sono, direi, giusti per questo tipo di bici, non sono né troppo mordenti né troppo deboli, quindi direi che facendo un bel rodaggio si ha un impianto frenante sufficiente. Dopo chiaramente dipende sempre dove abitiamo e che percorsi frequentiamo, perché se abitiamo in montagna ci sono discese molto lunghe di chilometri, quindi magari mettere un disco più grande all'anteriore, tipo un 200, e portare il disco davanti al posteriore, miglioriamo di molto la potenza frenante. Ora provo a fare questa salita veramente estrema, vediamo se riesco, che mi fido di questi copertoni. Wow, sì, incredibile. Ops, adesso qui è difficile. Qui non ce la farei neanche se fossi Nino Schurter. Wow, qui è veramente difficile, ma lo proviamo a fare in discesa. Ok, adesso proviamo in discesa questo muro. Ah, zero problemi. No, poi con questo angolo sterzo da 66, che è come una bici da enduro, non ha problemi. Anche qui c'è un bellissimo muro, abbastanza tecnico, vediamo come si comporta. Grandissima bici, grande, no, veramente. Gomme votate, pieni voti. Problema non da poco, il telescopico, non da poco. Allora, diciamo subito che un telescopico è d'obbligo su questa bici. Chiaramente Decathlon, per contenere il prezzo, non ha messo sul telescopico, però loro in catalogo hanno un bellissimo telescopico che è montato anche sulla mia AM100, che costa veramente poco e va molto bene, quindi io lo consiglierei su questo tipo di bici. Magari metterò il link nella descrizione di questo video dove recuperarlo. Quindi gli upgrade che farei su questa bici: telescopico d'obbligo, gomma veramente sorpreso di queste gomme, le Smart Sam, quindi ottimo voto. Come vedete il terreno è questo, quindi proprio bello fangoso, scivoloso, e guardate la gomma com'è pulita, quindi ha un ottimo grip. Magari come upgrade metterei una gomma di sezione più larga, sempre con questo tipo di modello, così abbiamo due gomme posteriori nuove da utilizzare, mentre dietro la lascerei così perché è perfetta. Sospensioni eccellenti, sono da regolare chiaramente perché sono d'aria, quindi qui troviamo la valvola dell'aria che dobbiamo gonfiarle ogni tanto con una pompa ad alta pressione. Trovate anche questo prodotto nella descrizione del video, sempre di Decathlon. Poi dall'altro lato consigliato anche un bel batticatena in neoprene, perché la catena può sbattere sul telaio, quindi può rovinare la vernice, anche perché non ha protezioni. Quindi a chi consiglio questa bici? La consiglio a persone che fanno dei trail non troppo difficili, non troppo tecnici,
però abbiamo visto che può permettersi di fare anche percorsi un po' difficili, ma sicuramente con un telescopico la vita risulta più semplice sia a noi che per lei, perché con un reggisella così esteso è veramente difficile fare percorsi molto tecnici. Quindi una bici da trail, una bici dedicata per l'escursionismo a 360 gradi, qualità-prezzo eccezionale, anche perché ha la batteria da 500 watt, quindi garantisce un'autonomia di circa 4 ore, e motorizzata Bosch. Siamo in buone mani, quindi tanta sicurezza e tanta coppia. Oggi ragazzi c'è un verde pazzesco, è veramente bello, un clima surreale, e questa bici ti accompagna a fare queste avventure con tanto divertimento.